L'America ha ricordato Michael Brown, il giovane afroamericano ucciso un anno fa a Ferguson da un agente di polizia bianco. Cortei si sono tenuti in tutto il paese. Nella cittadina del Missouri, vicino a St. Louis, sono scesi in piazza in centinaia per ricordare il diciottenne. Il padre del ragazzo, Michael Brown Senior, ha preso la parola durante il corteo per ringraziare quanti lo hanno sostenuto nell'ultimo anno. Voglio solo ringraziare la mia famiglia, i miei amici, i miei nuovi amici, il mio mondo. Voi tutti avete fatto in modo che questo succedesse. Se non fosse stato per voi sarebbe finito tutto sotto il tappeto. Una marcia pacifica dove si è osservato anche un minuto di silenzio ed è stata celebrata una messa in onore di Michael. Ma non sono mancati momenti di tensione. Alcuni manifestanti hanno scritto il nome del poliziotto che ha ucciso Brown su una testa di maiale e l'hanno piazzata davanti al dipartimento di polizia.